Scendi un po', c'è una spinta. Ragazzi, non ti spreme che ti caghi sotto. Ti salva Salvatore, vai! Ma papà, hai visto quanto è caruccio? Perché non lo piamo? E che te ne fai? Ci dia compagnia. Ma lascia perdere, che con i cani trovati c'è sempre da passare qualche guaio. Dai, papà, piamolo. Vabbè, piamolo, ma solo per stanotte. Però domani finito il giro lo riportiamo qua. Andiamo, su. Partenza! Salvatore, salva tutti, salva l'anima degli mortacci tua, ed adesso fio da una mignotta, se me capiti. C'hai cinque figli, c'hai. Ma non vuoi capire che c'hai cinque figli, fossi ne ammazzate? E levate da mezzo tu. Lui va a pesca qua al baruccio suo, giocano a flipper. E la famiglia chi ci pensa, fracazzo? E si è fatto sequestrare pure l'orto, te carcerassero, te piasse in corpo a secco. Mamma, c'ha ragione. Ma va a morire, ammazza. Perché? Io non mi devo vergognare a passare davanti al pizzicaro. Ah, oppure l'occhio mi hanno sequestrato. Non hai capito che il sogno loro sarebbe che andassimo a fare mignotte? Non te la do e basta, soddisfazione. Dio li fa e poi la coppia. Bing e bongo, pappa e ciccia. Bagonghi e ridolini. Ci manca solo che vanno a letto insieme. Ah, c'è? Dimmi, c'è lei cartucce a pallettoni? E fa che? Qui bisogna farla finita. Famo una strage e non se ne parla più. Qua se mi fermi da più di 20 anni ci danno. Che ci frega? Oh, c'è il divorzio, non è più meglio divorziare. Figurate se non ci ho pensato. E il fatto è che la famiglia la tocca mantenerla lo stesso. Mortacci loro. Ah, sì. Dimmi, Barbarù. Te l'immagini a te su un'isola deserta, piena di quaglie, beccacce, spigole, cicoria. Col fucile e la canna da pesca noi... Magnerissimo col cazzo. Sei sempre il solito stronzo. Con te non si può mai fare un discorso serio.